Vi sta piacendo o no lo spettacolo? E allora un applauso più forte si può fare, sì, giusto anche da in fondo. Vi ringraziamo, troppo gentili. Fra un po' arriva anche il maestro. Comunque, prima di chiudere vorrei raccontarvi una cosa. Tanti anni fa venne in Sardegna un poeta italiano. Era di quei poeti che erano convinti che noi sardi sapessimo soltanto dialogare e dialettare in lingua sarda e non conoscessimo l'italiano, le altre lingue, insomma. Ebbene, questo poeta si chiamava Gabriele D'Annunzio, l'avete conosciuto, studiato, a me sinceramente non è mai piaciuto, comunque è un mio parere personale, quindi è anche opinionabile. Quando venne qui in un piccolo paese della provincia di Nuoro, inebriato dai nostri vini, il suo tour doveva durare 3 giorni, poi il canone ha fatto il suo effetto, quindi è rimasto una settimana, ma fin qui niente di strano, ormai il sardo vi ospitale e l'ho accolto allo stesso a braccia aperte. Ebbene, lì conobbi un altro grande poeta dei nostri poeti estemporanei, i nostri saggi di montagna, quelle persone che senza studiare conoscevano Dante a memoria e improvvisavano di poesia. La saggezza nasceva negli ovili, la saggezza nasceva davanti alle pecore, insieme al gregge. Era lì che l'uomo diventava uomo e che riusciva ad avere questa forza incredibile tra uomo, terra e natura, che era qualcosa di particolare che ancora oggi esiste, ancora oggi c'è, è esistente. Ebbene, ho conosciuto questo altro poeta che si chiamava Gavino Contene di Siligo, il paese di Maria Carta. Gli disse: vieni un giorno da me a Roma, voglio vedere se tu, poeta sardo, riesci a sfidare a me nella mia lingua. Oh! Gavino Contene, fiero, orgoglioso e testardo come ogni sardo, accetta la sfida e parte. Appena arrivò a Roma, la prima domanda che D'Annunzio gli fece fu questa: dimmi tu, poetastro di Sardegna, quanto fumo fa la legna? Il sardo rispose: pesa la legna, pesa il cenerumo, tutto quello che rimane va in fumo. Perdonate il gesto, ma è abbastanza scaramantico e reale. Allora il tale D'Annunzio, non ancora contento, gli disse: te ne faccio un'altra. E il sardo gli dice: e fammela va. Da dove venne il primo uccello? Da dove il pappagallo? Chi domò il primo vitello? Chi sedette il primo cavallo? Chi insanguinò il primo coltello? Chi trasportò la prima soma? E chi mise la prima pietra a Roma? E Gavino Conte rispose: dall'America venne il pappagallo, dall'Australia il pipistrello, San Giorgio cavalcò il primo cavallo, Sant'Isidoro domò il primo vitello, Caino insanguinò il primo coltello, San Giuseppe trasportò la prima soma e Romolo mise la prima pietra a Roma. Signori, se questa non è arte, ditemi cos'è. E questa era detta da un uomo di campagna, un uomo che a scuola non è andato, però ha fatto l'università dell'Ovile, signori, dove noi sardi siamo cresciuti e andiamo orgogliosi di quello che abbiamo fatto, di quello che i nostri padri con le tramandazioni orali ci hanno insegnato, cosa che da altre parti del mondo non hanno fatto. Noi qui la storia è rimasta intatta, le radici sono forti, e se quest'isola, signori, è un'isola da ammirare in cartolina, venite, siete sempre benvenuti i nostri ospiti. Però una cosa importante: ricordatevi sempre che chi comanda qui è la gente che ci abita, e quest'isola non è in vendita e non lo sarà mai, e non lo sarà mai, non lo sarà mai. Una piccola parentesi: qualche anno fa siamo stati a suonare in Costa Smeralda, lì in zona VIP, dove in quella zona patinata noi sardi a volte non possiamo neanche entrare. Dopo aver fatto 4-5 canzoni in lingua sarda, una donna di una certa età, una borghese aristocratica milanese, ha storto il naso ed è scappata via. Oddio, hanno cantato in sardo. Ora mi chiedo come mai tutti i giorni le radio e le televisioni ci propinano tanta di quella schifezza di musica inglese senza capire niente, e per una sera non si può ascoltare una canzone in sardo e avere lo stesso effetto. Il sardo è lingua, è cultura, è tradizione, è un popolo che ha voglia di vivere e non di sopravvivere. La Sardegna al popolo sardo. Benvenuti ai ragazzi del continente. Che lui stellavo e una luna lucente
son prontos pro cantare a sa gente. Su piscino minore e stirande a billette pro guardare su te dentro de un bonete. Conosco poetas che cantano a Belù de terra de mare e de Chelù. Conosco poetas que cantan sa moda, ottavas tercinas che mi hai fatto scolar. Non l'intende su mare, si sa luna non veste. Non l'intende su però, si non dies amore. Sar festar de budoni istentales in piazza, settiosi sascadiras, no? Che za fiasco e ne tassa. Conosco poetas che cantano a Perù de terra de mare e de Chelù. Conosco poetas que cantan sa moda, ottavas tercinas che mi hai fatto scolar. Non l'intende su mare, si sa